15, 15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 100 al bivio, sinistra 2, 20, sinistra 5, 50, destra 3, sporco, 50, sinistra 5, 50, sinistra 4, subito destra 4, meno sporca, 50, destra 3, più sporca, 150, destra 5, 10, destra 2, taglia sporca, in sinistra 5, 50, sinistra 5, 20, destra 5, 20, sinistra 5, 100, destra 3, più, 20, sinistra 3, sporca, 20, destra 4, 10, sinistra 2, sporca, 20, sinistra 3, sudosso, 50, destra 4, 10, sinistra 5, 100, al cartello ritarda, sinistra 4, 50, destra 4, meno, 20, sinistra 4, 20, destra 4, 10, sinistra 4, lunga, 10, entra destra 5, 50, destra 3, meno, 20, sinistra 3, tieni, in destra 3, più, 50, ritarda, sinistra 4, sporca, 20, destra 4, più, lunga, 50, destra 4, intornante sinistro, 20, sinistra 4, lunga, 50, sinistra 4, lunga, 50, destra 4, meno, 50, tornante sinistro, come va? Ma per ora? Ma per ora? 20, destra 5, 100, sinistra 3, meno, lunga, 50, sinistra 5, subito, tornante destro, tornante destro, in sinistra 5, 100, destra 5, meno, in destra 3, lunga, 50, intornante sinistro, 50, sinistra 4, subito, tornante destro, 50, tornante sinistro, in destra 5, 100, 20, tornante sinistro, 20, sinistra 5, 50, destra 4, sporco, 20, tornante sinistro, 50, destra 5, 20, sinistra 5, destra 4, più, lascia, 20, entra destra 5, in sinistra 4, più, 100, destra 5, 100, destra 5, 100, destra 5, di nuovo, in sinistra 4, subito, destra 5, lunga, in entro, sinistra 5, 150, sinistra 5, 50, destra 4, 20, ancora destra 4, 20, ritarda sinistra 4, più, 10, occhio, destra 3, subito, 10, occhio, destra 3, subito, bivio, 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 destra 3, sali, 100, tornante destro, 50, sinistra 5, 20, tornante sinistro, 100, tornante destro, sporco, 100, tornante sinistro, sporco, in destra 4, in sinistra 5, 50, destra 5, 20, sinistra 5, 100, tornante sinistro, sporco, 50, tornante sinistro, sporco, 20, destra 5, 50, destra 5, lungo, 50, destra 5, 20, tornante sinistro, 50, sinistra 5, subito, sinistra 2, meno sporca, in sinistra 5, 10, sinistra 4, più, 20, destra 3, 20, ritarda, destra 5, 50, sinistra 5, lunga, in destra 5, in destra 5, 20, destra 3, sporca, 100, destra 5, 10, inversione sinistra, stretta, molto sporca, 100, rotto, stai a sinistra, destra 5, sporco, 100, rotto, stai a sinistra, alla pianta, sinistra 5, 50, sinistra 4, sudosso, 5, 20, destra 5, in sinistra 4, più, destra 5, sinistra 4, più, 100, sinistra 5, dosso, dritto, 100, sinistra 5, meno lunga, 20, condosso, 5, meno lunga, 20, condosso, destra 5, 100, destra 5, di nuovo, 100, sinistra 3, sporco, 10, destra 4, più, cazzo, io fa che botta, ho sceso il casco, destra 4, più, 50, dosso, in destra 5, 50, sinistra 5, sporca, 10, destra 5, 20, entra a sinistra 5, 20, inversione destra, 20, che botta, non l'avevamo segnata, sinistra 5, 50, sinistra 5, lunga, in destra 4, subito, sinistra 2, meno, in destra 5, 20, destra 4, sporco, 100, destra 5, 20, destra 5, di nuovo, 20, inversione sinistra, 20, destra 5, meno, in sinistra 5, lunga, subito, destra 5, 100, destra 5, in sinistra 3, più, 20, 3, più, 20, destra 4, 10, sinistra 2, 50, sinistra 4, meno, 20, destra 3, sporca, 20, destra 5, in sinistra 5, subito, salta, destra 5, 50, sinistra 4, 50, sinistra 5, 50, destra 5, 100. Buon, finita, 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 finita. Mi stavo divertendo.